Maestro Maniglia. Maestro. Non vorrei... Si è allontanato, era qui poco fa, l'ho visto io da solista. Maestro Cicolone, che abbiamo? Dal vivo è un po' imbarazzante questa situazione perché Amedeo doveva essere qua a fare... Vediamo, giustificalo tu. La mia voce è un po' più rimbombante. Io avevo detto a Amedeo di essere presente, che avevamo un brano da fare questa sera, però Amedeo! Oh! Come? Amedeo, ma lo strumento? Strumento è? Ma è successo qualcosa, no? Sono appena uscito dall'ufficio. Vengo dall'ufficio. Dall'ufficio e vieni direttamente a... Non ho neanche cenato, guarda. Addirittura. Ah, ti stai organizzando proprio. Eurospin, così. C'è qualcos'altro da... Io non lo so. C'è uno... Scrittura... Sapevo che era un bravo percussionista, ma... Scusa, e cos'è questa foto, scusami? Mia suocera. Tua suocera? E come mai la... Tanti cari saluti al mio amato genero. Ma sicuro tua suocera, ma tua moglie è una scimmia, maestra. La suocera di Amedeo. La suocera di Amedeo io non lo so. Ma un foglio ce l'abbiamo. E la suocera di Amedeo. Per i ragazzi della banda, la suocera di Amedeo. E che fai? La tieni con te? Ah, proprio a portata di mano la suocera. Di solito dice una foca. Siamo pronti? Quasi pronti? Questa hai trovato questo, quindi dobbiamo accordarla un attimino. Benedito. Ci siamo, maestro? Quasi. Devo scrivere una lettera a mia suocera. Scriverà una lettera alla suocera. Noi l'accompagniamo. Con tanta bella musica. Amedeo, era giusto che ti ispirasse a tua moglie, al tuo amore, non a tua suocera. Siamo lì. Un momento divertente così per pensare, ma ci siamo, maestra? Allora, la merendina è a posto, la foto è a posto, lo strumento è a posto? Pronti? The typewriter.
Amedeo, straordinario. Non c'erano filtri, non era falsato, era tutta musica che veniva fuori da una macchina per scrivere. Un cimelio, bravo Amedeo, bravo.